Vedo il tuo destino. Scorre come un fiume che segna il suo percorso. Vedo i tuoi desideri condurti lontano da casa, verso terre di potere, di mistici e leggende. Eppure, nascondi qualcosa. Ti muovi tra le ombre. Che cosa vai cercando? Vedo le tue conquiste. Vedo i tuoi nemici. Le tue lotte. I tuoi dubbi. La gloria ti attende, Eivor. Ma ti costerà... tutto. Stavo... 誰 gloria te le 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 riume v Vedo tutto questo. Sangue e fiamme. Lealtà e famiglia. Tradimento. Brama. C'è una guerra dentro di te. E la gloria non ti basterà. La gloria non ti basterà.